Il critico più schietto della regina divenne uno dei più grandi consiglieri della monarchia, ha affermato uno storico reale, la regina celebra il suo giubileo di platino quest'anno, segnando 70 anni sul trono. In qualità di monarca più longevo della Gran Bretagna, ha assistito ad alcuni dei momenti più cruciali della storia mondiale. Dalla sua incoronazione, ha aiutato a guidare la famiglia reale attraverso tempi difficili, comprese le controversie sulla monarchia. . Forse uno dei critici più espliciti della monarchia fu Lord Altrymcham, che in seguito rinunciò alla sua nobiltà ed era conosciuto come John Grigg. Lord Altrymcham ha scosso la famiglia reale quando ha pubblicato i suoi pensieri sulla regina Elisabetta nella sua rivista, la National End English Review. Ha detto che sua maestà suonava come una scolaretta perversa e ha definito il suo modo di parlare un dolore al collo. L'autrice storica reale. Tracy Borman ha affermato che Lord Altrymcham ha detto che la regina non poteva impegnarsi o relazionarsi con le persone e ha chiesto un cambiamento. Parlando nell'episodio di giovedì di Pod Save the Queen, ha detto, l'ha definita una scolaretta perversa e ha detto che non può fare un discorso che qualcun altro non ha scritto per lei, non sa come impegnarsi persone o relazionarsi con persone al loro livello e ha chiesto il cambiamento. La signora Borman ha detto che Altrymcham era una voce solitaria durante un periodo in cui la regina comandava molto affetto negli anni 50, subito dopo l'incoronazione di sua maestà. Ha indicato consuetudini superate come l'uscita delle debuttanti e ha anche richiamato il costo della monarchia alle casse pubbliche. I suoi commenti hanno suscitato molto scalpore e la maggior parte della stampa si è rivolta ad Altrymcham, con la BBC che lo ha escluso da Any Questions. L'arcivescovo di Canterbury era furioso e il duca di Argil disse che doveva essere impiccato, trascinato e squartato. Quando Altrymcham è apparso in televisione per cercare di spiegarsi, è stato accolto da una folla inferocita.